Padre, se anche tu non fossi il mio padre, se anche fossi a me un estraneo, per te stesso ugualmente ti amerei. Che mi ricordo di un mattin d'inverno che la prima viola sull'opposto muro scopristi della tua finestra e ce ne desti la novella allegro. Poi la scala di legno tolta in spalla di casa uscisti e la poggiasti al muro, mentre noi piccoli stavamo alla finestra. E di quell'altra volta mi ricordo che la sorella mia piccola ancora per la casa inseguivi minacciando. La caparbia aveva fatto non so che, ma raggiuntala che strillava forte dalla paura, ti mancava il cuore. E avevi visto te inseguire la tua piccola figlia e tutta spaventata, tu vacillante, la tiravi al petto e con carezze dentro le tue braccia la viluppavi come per difenderla da quel cattivo che era il tu di prima. Padre, se anche tu non fossi mio padre, se anche fossi a me un estraneo, fra tutti quanti gli uomini, già tanto per tuo cuore, fanciullo, ti amerei.